l'uomo nero è così non va proprio questa qua devi venire su qui dove sono passato io a passare fuori è tutta tua è bravo adesso da qua chi è che la tira su? è tutta tua ma questa non vuole che separa qui aspetta aspetta non perdere per niente passa su di qua eh è tutta tua questa non vale neanche se la paghi va come vuole lei era in terza non tira devi tenerla su tanto di giri vieni su largo eh Vito dalla parte qua a me se non mi prendeva dentro questo andavo su la mia grazie c'è solo 15 anni in meno è come la moglie e gli faccio giù un po' di pipì così scivola va oh c'è le c'è le c'è le pedivelle che fanno cagare no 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 tocca niente eh c'è le pedivelle che fanno cagare perché appena metti sui piedi scivoli dappertutto questa questa che per accenderla fa figaro ma fagli dentro due tacche cazzo no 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 guarda la gomma non è bella la gomma comunque sicuramente cioè zambi andiamo giù che gli leghiamo i piedi gli devi facettare se gli facetti non scivola grazie